La pasta patate napoletana con la provola è pronta Su un piccolo chef la patata dove ci si aiuta Dell'olio, della pentola, bravo Abbassare il soffitto Sedano, carote e cipolle Adesso aggiungiamo la pancetta Tagliamo i pomodorini Poi i pomodorini, va il piccolo chef Bravissimo Giù le patate che abbiamo lavato Mettiamoci un po' di basilico Miggiamo l'acqua Regoliamo di sale A tempo, tagliamo la provola Facciamo la provola a saggio Le patate sono cotte, schiacciamo qualcuna Scaliamo la pasta in sala Un piccolo chef Passiamo l'acqua La pasta patate è pronta Giù di provola Che odore Guardate come fila Siamo stati proprio bravi Impiattiamo Una spolverata di lana Un po' di peva La pasta patate napoletana Con la provola è pronta Buon appetito Grazie a tutti Grazie a tutti